Fotografie Fotografie Scatti dimenticati dal tempo che passa Avvolte in un giornale come vecchie scarpe E morte in un cassetto Spazio di osservazione di un momento fermo Colori sfumati come di pastelli Attraggono l'occhio di un distratto bambino La ragazza corre per le scale che sembrano non finire Le porte sbattono al vento Con rumore di legno dalla puzza di unto Una donna che parla tra i piani Mi riporta un eco lontana di spiagge mai viste Con la sua dolce voce Esco fuori al sole d'inverno E il freddo mi punge con tutte le spine del gelo Mentre corro verso il mare dove rivedo le foto del cassetto Che come nuvole all'orizzonte Galleggiano nel cielo terzo Fotografie Spazi della memoria Ricordi passati da tempo Ma mai dimenticati Si svegliano adesso per danzare sul mare